sentito la... Papà, eri il mio tutto. Eri il mio tutto. Tra giochi e corse. In cieli colorati. Che zucchero filato. Nell'acqua alta. Insegnandomi a nuotare. Sorreggendomi anima e corpo. In questa vita dura. Scura nel futuro. Domani, respiro nuovo. Ad ansie taciute. Scardinando i miei affanni in giochi di nebbia. Viziavo il mio ego e la bramosia di conoscenza tra brindisi e deliziosi pasti. Eri l'alfa della mia vita ed io l'omega della tua. Simbiotici in altre dimensioni. Siamo esistiti per sempre. Mi manchi, papà. Ci tengo a precisare il verso è l'alfa della mia vita ed io l'omega della tua, perché ha un senso specifico. Ovviamente l'alfa della mia vita è perché mi ha fatto nascere, no? Mi ha dato la vita insieme a mia madre. Io l'omega della sua perché lui è venuto a mancare 6 anni fa, il giorno del mio compleanno. Ah, guarda. E quindi io ho puntato proprio l'occhio sull'alfa dell'omega in questo caso. La seconda si intitola La Rosa, già me l'avevo letta la scorsa volta. Sì, sì, ma va bene lo stesso, che bisogna leggerle più volte. Sì, sì, la poesia, sì. Verde di lustri, rosso il bocciolo, trionfi di nastri, profumato il picciolo, nell'aere petali danzano soavi, come spirali di ali, di spine che amavi. Brilla la brina, dal purpureo colore, bellezza sopraffina, osservandola ore ed ore. E l'ultima, si chiama Echi di Sirene, la conoscete ormai da tempo, ed è la mia versione dell'Ode alla gelosia. Echi di sirene, lacrime infrante, spezza l'anima, grida sante, tortura infinita, infligge la pena, ma fai almeno che io non veda, luce negli occhi, echi distorti, trema la voce, ecco la croce, tu con un'altra, resta affranta, un turbine mi afferra, ho bisogno di terra. Lampo, recini l'immagine, occhi, non dovete vedere, speranze, non dovete cadere, resta, tutto resta. Echi di sirene, traditemi, lacrime sul viso, guardandoti, direi, in Cristo.